qui. Sorgerà qui la città. Sì? Qui. Una città intera. Ma non cominciare. Ho preso la mia decisione. Sorgerà qui. Questo testo, Uomo senza meta, è un testo che appunto... testo minimalista. La battuta più lunga è... lunga tre righe, racconta una storia piuttosto semplice. Un grande imprenditore, un uomo di cui si possono intuire straordinari successi imprenditoriali, ad un certo punto decide di mollare tutto, decide di mollare tutta la sua grande attività per fare qualcosa che non aveva mai fatto, cioè fondare una città. Una piazza qui? Una piazza, sì. E un pontile che percorre tutto il lungomare. Prima radere, poi costruire! Ma perché? Per tutti quelli che verranno ad abitare nelle abitazioni a poco prezzo che noi costruiremo. Il problema è che decide di fondare questa città su un fiordo incontaminato. E quanto costa? Cosa? E con la tua parte, quanto costerebbe? La mia vita. Venduto! Comprato! Da qui nasce una nuova meravigliosa città che dopo 20 anni sarà all'apice del suo successo, ma dopo 20 anni quest'uomo inizierà anche un lento inesorabile declino. La testa reclinata di lato, un lieve movimento soltanto, come se avesse trovato un punto nuovo su cui fissare lo sguardo. Si trova accanto un fratello, una figlia che non aveva mai visto e una ex moglie. E tutte queste persone sono accomunate da un fatto. Sembrano non avere memoria, sembrano in qualche modo stonate nel modo che hanno di reagire a quelli che sono i movimenti emotivi di quest'uomo in decadenza. Il Monopoly, che è un gioco che è una sorta di corso accelerato di neoliberismo. Ed è proprio giocando al Monopoly che ho pensato di approcciarmi a questo testo, che di quel tipo di emozioni che sono legate appunto a un conflitto abbastanza, potremmo dire, banale, cioè come le leggi dell'economia e un certo modo di vedere il mondo sia in qualche modo deformante di quelli che sono quantomeno i rapporti umani e i rapporti emotivi, affettivi, sentimentali. Le battaglie non si vincono mai, non si combattono nemmeno. L'uomo scopre sul campo solo la sua follia e disperazione. E la vittoria è un'illusione dei filosofi e degli storici.